Il furto d'auto a Padova, poi il tentato assalto ad un bancomat di Villafranca. Da questi due episodi avvenuti a pochi minuti di distanza, la notte tra il 25 e il 26 luglio, è partita l'indagine della squadra mobile di Padova che ha portato ad individuare i 4 responsabili del tentato assalto con esplosivo allo sportello ATM della Banca Monte dei Paschi. Si tratta di 4 padovani, alcuni di loro già noti e collegati in passato con la Mala del Brenta, in particolare un 61enne di Codevigo che aveva già scontato 24 anni di carcere per rapina. Con un curriculum già con precedenti condanne per reati specifici, ma anche reati contro la persona e contro il patrimonio, alcuni già gravitanti nella cosiddetta mala del Brenta, infatti hanno un'età riconducibile tra i 50 e oltre i 60 anni. L'indagine ha avuto inizio all'indomani praticamente dal furto di un'autovettura avvenuto il 26 di luglio dello scorso anno. Il furto dell'auto era avvenuto con modalità altamente specializzate, segnale che ad agire era stata una banda ben organizzata. La svolta nell'indagine grazie al ritrovamento della vettura rubata con segni evidenti di manipolazione dell'impianto elettrico, la conferma che la banda aveva utilizzato strumenti professionali. L'auto era poi comparsa a Villafranca davanti alla banca. Anche l'assalto sembrava essere pensato nel dettaglio. Le 4 persone con il volto coperto infatti avevano un ruolo ben definito. Il piano però non è andato a buon fine, forse per l'eccessiva energia utilizzata dai malviventi nelle fasi finali dell'azione. L'attivazione del fumogeno antifurto ha infatti impedito la deflagrazione, costringendo il gruppo a darsi alla fuga. Grazie ai filmati delle telecamere di sorveglianza, i poliziotti hanno ricostruito i movimenti della banda individuando i vari componenti. Le perquisizioni lo scorso 22 aprile hanno portato al sequestro di passamontagna, indumenti utilizzati per l'assalto e di un jammer per disturbare le frequenze. Si stanno anche ricostruendo investigativamente anche altri colpi avvenuti in quello stesso periodo per così verificare un eventuale loro coinvolgimento anche in questi altri tipi di assalti. I 4 indagati forse stavano progettando un nuovo colpo. La procura ha così chiuso le indagini e richiesto il rinvio a giudizio per il reato di furto dell'autovettura utilizzata per l'assalto e il tentato furto aggravato allo sportello bancario.